Oggi qui a Enego sta succedendo qualcosa di veramente straordinario. A 4 anni dalla tempesta Vaia che ha seminato distruzione nella foresta veneta, milioni e milioni di alberi abbattuti, migliaia di ettari rasi al suolo, viene presentato un progetto che riguarda una piccola area del Veneto, la piana di Marcesina, che però ha il triste primato di essere stata quella maggiormente danneggiata. Quasi 1000 ettari di bosco distrutti da Vaia e adesso purtroppo il bostrico che sta facendo il resto. Però qui c'è qualcosa di nuovo, c'è un'alleanza che vede la Regione in prima fila, che ha aperto le porte alla collaborazione da parte dei privati e vede partecipare al fianco della Regione ovviamente il suo braccio operativo Veneto Agricoltura per la fornitura delle piante, per poi seguire eventualmente in futuro con cantieri di sistemazione idraulico-forestale alcuni lotti di rimboschimento, ma soprattutto vede partecipare alcuni soggetti privati, Lega Ambiente Nazionale, Coldiretti di Vicenza, Fit Group, una società privata che ha deciso di investire fornendo per esempio il master plan alla comunità di Enego e fornendo il progetto LIFE che accompagnerà questo progetto. È un progetto olistico che riguarda la rinascita dei boschi ovviamente che dovranno essere i boschi del XXI secolo, in linea con quello che sta succedendo in termini di cambiamento climatico, ma soprattutto boschi capaci di fornire non più solo il legno, ma anche un ricco insieme di servizi ecosistemici. In primis la conservazione della biodiversità, ma poi lo stoccaggio del carbonio, ma poi i servizi turistici, in linea con quelle che sono le esigenze della nostra società. Grande novità di questo progetto è che una parte delle superfici che 100 anni fa erano pascolo e che poi dopo la Grande Guerra sono stati rimboschiti, oggi dopo la distruzione di Vaia torneranno ad essere pascolo, ed ecco allora l'importantissima presenza e testimonianza di Coldiretti che sostiene con forza la valorizzazione del sistema della manga. Saranno pascoli ad altissima biodiversità dove grazie alla collaborazione con l'Università di Padova metteremo in atto la tecnica dei prati donatori e quindi porteremo il meglio della biodiversità sia floristica che faunistica sulle praterie d'alta quota. Quindi un progetto veramente a grande scala che guarda il futuro, che vede tanti attori e qui è bellissima oggi anche la partecipazione dei bambini che andranno a casa con la loro piantina che poi in primavera verrà piantata nel contesto. Dovevano farlo oggi in campagna, il maltempo che ci vede benissimo come sfortuna ha centrato in pieno la manifestazione, ma loro cureranno queste piantine e verranno a piantarle la prossima primavera. Un abete bianco, vedo che vi è molto simpatico l'abete bianco, stiamo per finire, dopo resteremo quelli che